Questa specie di palletta bellissima che vedete non è nient'altro che una rana della pioggia. È una ranocchietta molto particolare, molto carina, che a me piace tantissimo, che vive principalmente in Namibia e in Sudafrica, in una zona abbastanza particolare vicino all'Oceano Atlantico. Un animale notturno che ama l'umidità e si ciba principalmente di falene e piccoli insetti. A me piacciono tantissimo perché sono così belle, tondine, sono bellissime e hanno anche, qui non si vede in questo video, hanno delle chiappette che sono veramente carinissime, sono veramente degli animaletti troppo troppo simpatici. Anche a voi piacciono? Fatemelo sapere nei commenti. Ciao!